La ferma della buciarda, vada, vada, vada! E tu stai sempre con la teglia parola? T'ho fatto male? Pensa alla salute! Eh, la salute, la salute! Eccolo qua, fattoria mezza capo! Tu! Pure il nome è antipatico! A me neanche me è simpatica, ma non capisco perché ci deve essere tanto antipatico! Perché tu non capisci mai niente! Mezza capo è il nostro confinante, no? Il suo campo confine col nostro! A me è antipatico! Tutti confinandosi l'antipatico di usi! Fiii! Guarda un po' se sta alla finestra! No! Fai presto! Chi è stato? Eh, lo so io! La solita storia, quelli sono i fratelli Caponi! Ah, se mi capitano!